Quarta corsa, un miglio per cavalli di 3 anni, sono in 9, questo lo schieramento: 1 Gioia con Big F, 2 Greco Risaia, 3 Gaddo, 4 Game Italia, 5 Gogollona, 6 Golden Key, seconda linea 7 Gigante, 8 Godi Trio, 9 Gautier Black. Favori in chiusura che si contendono Golden Key e Gaddo insieme a Game Italia. Allo stacco veloce dall'esterno Gogollona che cerca di avvantaggiarsi contro Greco RGF Risaia e Gaddo. Poi è Gaddo che anticipa Gogollona e si incarica di assumere l'iniziativa nei confronti proprio di Greco. Terza posizione per Gogollona che precede Gioia con Big F e tutti gli altri, mentre c'è stato l'errore di Game Italia, 400 iniziali che se ne vanno in 30 secchi e dopo i primi 500 metri di gara c'è la risalita esterna da parte di Goti Black. Goti Black progredisce, avanza gradualmente, 46,2, intanto il passaggio ai 600 e nella sua scia agisce Gigante. Problemi ancora per Golden Key. Numero 6 Golden Key squalificato. Completati in 1 minuto e 7 decimi. Sempre leader Gaddo nei confronti di Greco, con all'esterno Goti Black, si avvicina il chilometro, Gigante a sua volta all'esterno di Gogollona, 1:15,6 il passaggio ai 1000 metri. Sempre Gaddo indisturbato al comando. In seconda posizione sta passando Goti Black sul calo di Greco TRGF Risaia. Cavalli ormai a metà della curva conclusiva. Dalla coda muove anche Gioia con Big F. Intanto sposta nuovamente Goti Black per andare sul battistrada Gaddo e impegnarlo all'ingresso in addirittura d'arrivo. Si difende Gaddo, ci prova ancora Goti Black, ultime battute con Gaddo che controlla e vince sullo stesso Goti Black, mentre per il terzo dovrebbe essere Gogollona che la spunta all'interno. 1:15,5 con 31,2 a chiudere, tutti un po' provati nel finale, ma Gaddo salva la vittoria in salchi Maurizio Cheli per conto di Massimo Trevellin della scuderia Evergreen SRL. Rivediamo le battute conclusive. Gaddo controlla il rinnovato tentativo di Goti Black, che però deve accontentarsi del secondo posto anche se arriva molto vicino, mentre Gogollona fa suo il terzo posto.